Buonasera, benvenuti alla TG Sicilia. Vediamo i titoli di questa edizione. Nel catanese sciolto per infiltrazioni mafiose il comune di Paternò, lo ha deciso il Consiglio dei Ministri. L'accesso ispettivo al comune era stato disposto a seguito dell'operazione antimafia Atena nell'aprile del 2024. Tra le persone coinvolte anche il sindaco Nino Naso. La Commissione regionale antimafia chiede a Schifani di revocare la concessione demaniale alla società italo-belga che gestisce la spiaggia di Mondello. Il presidente risponde: la relazione non è ancora arrivata, la guarderemo con attenzione e la manderemo all'ufficio legale. Nuova indagine sulla compagnia di navigazione Liberty Lines. La procura di Trapani indaga 48 persone e dispone sequestri per oltre 100 milioni di euro. Nel catanese è smantellata un'organizzazione che controllava alcune piazze di spaccio tra Librino Mister Bianco e San Giovanni Galermo. 10 gli arresti. Operazione antidroga anche a Gela, nei quartieri di Scavone e Baracche. 5 persone in manette. Le imprese siciliane crescono e producono. È l'istantanea che arriva dall'Assemblea Pubblica di Sicindustria che si è svolta oggi a Palermo. Il presidente di Confindustria Orsini: la Sicilia ha ottimi numeri. Tremestieri Etneo, vertice al comune tra i commissari e la protezione civile. La faglia in prossimità della scuola Teresa di Calcutta sarà monitorata con speciali sensori. A Modica, Catena, Fiorello Galeano presenta il suo nuovo romanzo Vita e peccati di Maria Sentimento. Racconta la storia di una donna che nella Taormina degli anni 50 sfida le regole e la maldicenza. Calcio Serie C, la Catania in emergenza contro il Latina. Oltre agli squalificati Ierardi e Quaini mancherà anche Pieraccini per un problema muscolare. Bentrovati, lo avete sentito in apertura, il comune di Paternò è stato sciolto per infiltrazioni mafiose. Lo ha deciso oggi il Consiglio dei Ministri su proposta del Ministro dell'Interno Piantedosi. Un provvedimento che non ci coglie di sorpresa, ha commentato l'ormai ex primo cittadino Nino Naso. Orazio Longo. Il comune di Paternò in provincia di Catania non ha più un'amministrazione. Il Consiglio dei Ministri, su proposta del Viminale, ha deliberato lo scioglimento del Consiglio comunale e l'affidamento della gestione dell'ente per la durata di 18 mesi a una commissione straordinaria. Decadono anche sindaco e assessori. La notizia non arriva del tutto a sorpresa. Lo scioglimento per infiltrazioni mafiose è stato disposto dopo la relazione della commissione prefettizia. L'accesso ispettivo al comune era stato disposto in seguito all'operazione antimafia Atena condotta dai carabinieri nell'aprile del 2024. Operazione che in città aveva fatto scattare un'indagine che aveva prospettato il coinvolgimento anche del primo cittadino e di altri soggetti legati all'amministrazione oggi imputati per voto di scambio politico-mafioso. Siamo certi, afferma Nino Naso, che i nostri atti amministrativi sono stati sempre improntati al rispetto della rigorosa osservanza delle leggi e della legalità. Il provvedimento del Consiglio dei Ministri non ci coglie di sorpresa, ma conferma che nonostante la correttezza dell'azione amministrativa si possono operare scelte politiche, conclude Naso, che danneggiano un'intera comunità. Di certo la decisione del Consiglio dei Ministri, oltre che sul piano amministrativo e giudiziario, pesa anche sugli equilibri politici. La Commissione regionale antimafia chiede al governatore Schifani di revocare la concessione demaniale alla società italo-belga che gestisce la spiaggia di Mondello. Arriva la replica del presidente della regione siciliana che dice: la relazione non è ancora arrivata, la guarderemo con attenzione e la manderemo all'ufficio legale. Dalla relazione dell'antimafia sulla italo-belga alla mozione di sfiducia nei suoi confronti, fino ad ora sono soltanto annunci. Liquida così il governatore Renato Schifani le due questioni degli ultimi giorni, rispondendo ai giornalisti a margine dell'evento di Sicindustria che ha visto arrivare a Palermo il presidente nazionale degli industriali di Confindustria Orsini, il ministro Urso, il sottosegretario Sbarra. Sulla italo-belga non esiste ancora una relazione trasmessa formalmente al governo della regione da parte della commissione antimafia. Quando arriverà sarà girata all'avvocatura che dovrà valutare quello che è un atto amministrativo a tutti gli effetti. Quindi la guarderemo con attenzione, ma sarà l'avvocatura regionale a occuparsi di atti amministrativi perché è giusto che sia così. Sulla mozione di sfiducia invece Schifani parlerà solo in aula per dire la propria idea politica, ma le firme ancora non ci sono e la stessa mozione non risulta neanche presentata.
Sono stupito di questo, ho letto le agenzie poco fa, sul sito dell'agenzia le firme non ci sono, ci saranno sicuramente, però ieri hanno fatto la conferenza stampa senza le firme, le raccoglieranno, quindi attendiamo la raccolta delle firme e poi faremo la nostra parte, come è giusto farla, faremo il nostro dovere, però diremo il nostro pensiero politicamente in aula, perché io in questi casi parlo nei luoghi giusti, parlerò in aula e dirò il mio pensiero. Parlando agli industriali, il governatore racconta invece di una Sicilia che cresce e delle misure inserite in finanziaria per sostenere ulteriormente lo sviluppo, che dice è un gioco di squadra da fare con attenzione alle esigenze della grande industria. Una nuova indagine travolge la compagnia di navigazione Liberty Lines e la SNS. La Procura di Trapani indaga 48 persone e dispone sequestri per oltre 100 milioni di euro. Laura Spanò. Una nuova indagine travolge la compagnia di navigazione trapanese Liberty Lines. La nuova maxi inchiesta sembra essere un duplicato della precedente Mare Nostrum e abbraccia un arco temporale dal 2018 ad oggi. 48 gli indagati e sequestri preventivi a danno delle compagnie di navigazione Liberty Lines ed SNS per oltre 100 milioni di euro, poste sotto sequestro anche le due compagnie di navigazione. La Procura di Trapani ha chiesto al GIP una ordinanza per l'applicazione delle misure cautelari, ma il GIP ha scelto di seguire ritenendo inesistenti pericoli di fuga e inquinamento delle prove la via tracciata dal nuovo ordinamento penale, fissando da lunedì gli interrogatori degli indagati. La Finanza ha eseguito su ordine della Procura un sequestro preventivo d'urgenza per oltre 100 milioni di euro a Trapani, nella sede della Liberty Lines e della società di navigazione SNS, in altri uffici in Sicilia della stessa compagnia di navigazione a carico degli indagati presso gli sportelli bancari. Pesanti le contestazioni, dalla truffa alla frode nelle pubbliche forniture, dalla corruzione all'attentato alla sicurezza della navigazione, dalla rivelazione di segreto d'ufficio a falso nella redazione dei giornali di bordo, mezzi obsoleti spacciati per super sicuri usati per i collegamenti, corse onorate che non sarebbero state garantite, ma sui brogliacci si registravano le partenze dai porti. Un quadro indiziario grave che vedrebbe coinvolti anche ufficiali con ruolo di comando delle capitanerie di porto. Tra gli indagati i vertici della Liberty Lines che si sono succeduti dal 2018 ad oggi e tutti gli ufficiali in servizio nello stesso periodo per il comando degli aliscafi e degli equipaggi. Un corteo pacifico che si trasforma in guerriglia urbana. È successo a Catania il 17 maggio scorso. Adesso sono stati arrestati due dei protagonisti di quelle violenze. Lorena Dolci. Vedete tutti quegli ombrelli che punteggiano il corteo? Eppure il 17 maggio scorso a Catania non pioveva. Striscioni ombrelli servivano da paravento per un veloce cambio d'abito. In coda al corteo che manifestava contro il DDL sicurezza, 200 persone circa, un gruppetto lasciava gli abiti civili per indossare tute nere e cappucci integrali, quasi una sorta di divisa da guerriglia urbana che di lì a poco infatti si scatena. Eccoli in azione lungo il percorso del corteo da Piazza Santa Maria del Gesù a Piazza Stesicoro. Prendono di mira negozi, alberghi, palazzine, i passanti scappano impauriti, ma l'obiettivo principale è il carcere. A Piazza Lanza si registrano gli episodi più gravi organizzati: petardi, bombe molotov e fuochi d'artificio lanciati ad altezza uomo, ma anche sassaiole con pietre frantumate sul posto. Esponenti dell'area narco-antagonista li definisce la Procura di Catania, che stamattina ne ha arrestato due: il catanese Luigi Bertolani di 33 anni, trovato in un casolare alla periferia della città, e Gabriele Venturi di 22 di Brindisi. Un terzo è ricercato all'estero, altri 13 sono indagati. Due facce del diritto di manifestare, una legale e pacifica, l'altra dei professionisti della violenza di piazza, anche in trasferta. Uno era già stato arrestato durante un corteo no ponte. Sembra che passino in secondo piano i contenuti della protesta, perché sia che sia come è successo a Messina, contro il ponte, piuttosto che per un'altra causa, diciamo, l'obiettivo di queste persone è solamente uno: quello di attaccare i rappresentanti dello Stato. Sembrano irriconoscibili, ma la Digos guarda e riguarda i video. Sono stati colti alcuni importantissimi particolari quasi impercettibili grazie all'occhio degli operatori della sezione antiterrorismo della Digos, che ha consentito l'identificazione certa dei 3 soggetti. L'accusa è di devastazione e saccheggio. Il catanese è accusato anche di lesioni a un funzionario di polizia e di rapina per aver sottratto la paletta di servizio ad un vigile urbano. Nel catanese è smantellata un'organizzazione che controllava alcune piazze di spaccio tra Librino, Mister Bianco e San Giovanni Galermo. Il gruppo aveva anche una considerevole disponibilità di armi. Sono 10 gli arresti. Luca Ciliberti.
Parco Giochi era il nome della chat di gruppo utilizzata dai 10 indagati, 8 finiti in carcere, 2 donne, ai domiciliari nell'ambito di un'operazione antidroga dei carabinieri della compagnia di Giarre su delega della procura di Catania. Parco Giochi era anche la piazzetta di San Giovanni Galermo dove i 10 indagati accusati di far parte di un'associazione finalizzata al traffico di droga e detenzione e porto illegale di armi e munizioni si riunivano. L'indagine prende le mosse nel maggio 2023 dal verificarsi 2 attentati incendiari ai danni di 2 ditte edili nel comune di Santa Venerina. Le indagini attraverso le intercettazioni telefoniche ambientali hanno accertato l'esistenza di un'associazione che controllava lo spaccio di cocaina, crack, hashish e marijuana in almeno 4 piazze dislocate nella periferia di Catania tra Librino, San Giorgio e Mister Bianco, che facevano riferimento a 2 capi, Carmelo Palermo di 31 anni e Alessandro Caffarelli di 27 anni. Alcuni degli indagati erano affiliati al clan Cursoti milanesi, appartenenza che ostentavano orgogliosamente con il simbolo identificativo della squadra di calcio del Milan nell'abbigliamento e con gli adesivi nelle auto. La pericolosità dell'organizzazione è dimostrata anche dalla considerevole disponibilità di armi cripticamente definite cugini all'interno delle intercettazioni, di cui facevano sfoggio in chat quando si doveva organizzare una spedizione punitiva. Le armi e la presenza costante nel territorio poi servivano per accreditarsi nel contesto criminale delle periferie agli occhi degli altri gruppi rivali. L'organizzazione dirimeva controversie, come nel caso del pestaggio di un topo d'abitazione che aveva sconfinato, e imponeva estorsioni con il metodo del cavallo di ritorno. Gli introiti dell'associazione ammonterebbero a circa 3.000 euro al giorno, ad ogni partecipante poi veniva garantito uno stipendio di circa 600 euro a settimana. La cassa comune provvedeva poi all'assistenza degli associati anche in caso di arresto. Operazione antidroga anche a Gela, centinaia di cessioni di droga e una rete di spaccio nei quartieri di Scavone e baracche, blitz dei carabinieri che hanno smantellato il gruppo che gestiva le vendite. 5 le persone arrestate. GR Italia. In codice la chiamavano pecora, un termine semplice e quasi innocuo che però indicava cocaina e crack, la merce più richiesta nel mercato illecito della città. L'operazione White Ship ha scoperchiato la rete che gestiva lo spaccio, almeno 242 episodi documentati solo nel 2023, quasi 300 cessioni in pochi mesi, con dosi vendute tra i 40 e gli 80 euro. In questa operazione sono state accertate più di 200 cessioni tra cocaina e crack. La cocaina continua a rimanere lo stupefacente più utilizzato in città, ma il crack ha preso piede. Non è questa la prima operazione in cui sequestriamo e trattiamo il crack, è l'ennesima, e quindi il crack sta aumentando. Tra gli utenti anche minorenni, professionisti, tantissima gente che acquistava cocaina che veniva per la maggior parte consegnata a domicilio. Il procuratore Vella parla di acquirenti di ogni ceto sociale, rivela un dettaglio drammatico: una professionista, pur di procurarsi la cocaina, arrivò anche a prostituirsi. A dirigere il gruppo, secondo gli inquirenti, Emanuele Curvà, affiancato dal padre, entrambi allevatori. I 2 erano già stati arrestati a settembre per detenzione di armi. Nel complesso gli indagati sono 11, 5 le misure cautelari, 1 risulta ancora latitante. Le zone di Scavone e Baracca erano al cuore dello spaccio, la droga veniva consegnata anche tramite veri e propri rider in motorino e tra i consumatori compaiono diversi minori. Le indagini coordinate dal sostituto procuratore Luigi Lovalvo sono partite dopo una rapina del 2022 e sono state sviluppate dai carabinieri del reparto territoriale con il supporto dello squadrone eliportato Cacciatori di Sicilia. 3 indagati sono finiti in carcere, per gli altri è scattato l'obbligo di dimora o i domiciliari. L'inchiesta conferma ancora una volta come Gela rimanga un terreno fertile per lo spaccio, una mappa criminale che cambia forme e linguaggi, ma continua ad attecchire nei quartieri più esposti della città. Una persona è rimasta gravemente ferita la notte scorsa in un incidente stradale che ha coinvolto 2 automobili sulla statale 120 alle porte del comune di Linguaglossa nel Catanese. Sul posto sono intervenute le squadre del locale di staccamento e di quello di riposto dei vigili del fuoco che hanno operato per la messa in sicurezza dell'area e per liberare dalle lamiere un 24enne rimasto incastrato all'interno dell'abitacolo. Il ferito è stato successivamente affidato al personale sanitario del 118 e trasportato nell'ospedale di Taormina. A Messina identificate le autrici del pestaggio di una studentessa all'interno del liceo Basile. Saranno interrogate dalla procura per i minorenni. Intanto c'è sconcerto e amarezza tra le alunne dell'istituto che dicono non riusciamo più ad avere rapporti normali tra di noi. Francesco Triolo.
Il fascicolo sull'aggressione alla studentessa al liceo Basile di Messia è sulla scrivania del procuratore per i minorenni, che dovrà decidere quando e chi dovrà ascoltare le due giovani che si sono intrufolate nell'istituto e hanno pestato la 17enne nei bagni della palestra. Sarà sempre la procura a decidere se, insieme agli avvocati delle due ragazze, all'interrogatorio dovrà assistere anche personale specializzato, e non è escluso nemmeno che la procura per i minorenni possa decidere di avviare un approfondimento del contesto socio-familiare delle due ragazze che frequentano un altro liceo cittadino. Intanto al Basile è tanta ancora l'amarezza per quanto avvenuto. È tanta l'amarezza davvero. Questo episodio non doveva accadere ed è sempre, quotidianamente si sentono questi fatti che ti creano anche mentalmente uno squilibrio, perché pensi che questa società un po' va allo sbaraglio. E questi giovani sono sempre più disorientati. Tra le compagne di scuola invece resta lo stupore. In tanti hanno mandato messaggi alla ragazza, che è ritornata tra i banchi. Magari è successo che arrivavano notizie al di fuori della scuola, magari altre situazioni del genere, ma non mai all'interno della scuola. Infatti siamo rimasti un po' preoccupati da quello che è successo, perché appunto non ne abbiamo mai vissuto in prima persona. Non erano mai successe cose del genere, questa cosa un pochino ci preoccupa, però sappiamo che siamo al sicuro. Fuori invece? Fuori purtroppo gli atteggiamenti degli adolescenti sono imprevedibili, non possiamo sapere quello che gli passa per la testa, e comunque dobbiamo sempre avere un occhio di riguardo verso chi ci circonda. Il fatto che non riusciamo più a avere un rapporto con gli altri, forse questo tipo di disagio principalmente, non riusciamo più appunto ad avere questo rapporto, questo tipo di conversazione con gli altri. Cambiamo argomento. Le imprese siciliane crescono e producono. È l'istantanea che arriva dall'Assemblea Pubblica di Sicindustria, che si è svolta oggi a Palermo. Il presidente di Confindustria, Orsini, ha detto che la Sicilia ha ottimi numeri. Marco Gulla. Investire al sud per far crescere l'Italia. A Palermo oggi l'Assemblea Pubblica di Sicindustria. L'obiettivo degli investimenti in Sicilia è quello di avvicinare sempre più le imprese alle pubbliche amministrazioni, con lo snellimento della burocrazia e meno lungaggini. Lo snellimento della burocrazia che noi chiediamo significa avere scorciatoie. Noi scorciatoie non ne vogliamo avere, ma nemmeno possiamo avere lungaggini o possiamo avere autorizzazioni in anni, cose che si possono fare, come abbiamo visto tra l'altro con la ZES, in pochi mesi. Presente a Palermo anche il presidente di Confindustria Emanuele Orsini, soddisfatto per i numeri delle imprese nell'isola. Bene anche i dati che leggiamo. 2024 l'Italia ha fatto un più 0,7, invece la Sicilia ha fatto più 1,3, e quindi continuiamo così. L'unica strada è quella, credo che la ZES abbia fatto bene, perché gli investimenti che comunque sono stati messi dal governo, i 5 miliardi e 8 hanno trasformato in tutto il sud 28 miliardi di investimento con 35.000 assunzioni, quindi la via giusta è quella, e sappiamo anche quanto ha fatto bene per quanto riguarda le amministrazioni pubbliche e le decisioni di fare presto. L'economia cresce e produce più interessi, rimarca il governatore Renato Schifani. A Tremestieri e Etneo, dopo la grande paura del terremoto, arrivano le prime risposte. La faglia in prossimità della scuola Madre Teresa di Calcutta sarà monitorata con speciali sensori. In mattinata un vertice al comune tra i commissari e la protezione civile. Tonino De Mano. Nessuna sospensione delle lezioni alla Teresa di Calcutta, che quindi resterà aperta. Nel frattempo sarà avviata una richiesta d'accesso agli atti per avere la documentazione tecnica relativa alla sicurezza della struttura, e la faglia verrà monitorata perennemente dalla protezione civile utilizzando speciali sensori. Queste le conclusioni dell'incontro convocato al comune di Tremestieri Etneo, che ha visto sedersi attorno ad un tavolo i 3 commissari prefettizi, tecnici ed i responsabili della protezione civile, chiamati ad esprimersi sul futuro della scuola realizzata in prossimità di una faglia in un territorio fragile e ad alto rischio sismico. Le scosse di terremoto di lunedì scorso hanno riaperto fratture e dibattiti sulla sicurezza. Non ho portato mia figlia a scuola perché appunto la situazione mi desta molta preoccupazione. Il suolo esternamente del parcheggio è abbastanza evidente a tutti, sotto gli occhi di tutti, che ha questa crepa, idem anche all'interno nella parte del giardino. Anch'io da genitore non sono tranquillo. L'unica cosa che chiedo, che credo sia molto semplice, è che venga messo qualcosa nero su bianco.
Comprensibile la preoccupazione dei genitori degli alunni, rappresentati anche dal Comitato Spontaneo Centro Ravanusa, che dopo una mattinata di tensione sono stati ricevuti dai commissari che hanno fornito rassicurazioni sulla sicurezza della scuola. Contestualmente verrà predisposto un adeguato piano di evacuazione del circolo didattico anche per la presenza di un cantiere all'interno dello stesso. L'attività che svolgiamo ai crateri silvestri non è soggetta ad autorizzazione perché lo sbigliettamento per il solo accesso al sito non rientra nel criterio della cosiddetta fruizione, condizione necessaria perché ci sia l'approvazione del Parco dell'Etna. Dunque rimandiamo serenamente al mittente l'accusa di attività illecita o abusiva. Queste sono le parole dell'imprenditore Francesco Russo Morosoli, patron della funivia dell'Etna, sul ticket di 5 euro messo per l'accesso ai crateri silvestri nella zona di rifugio Sapienza, che non vale per i residenti in Sicilia. Ricordiamo, dopo la sua audizione di oggi davanti alla quarta commissione all'ARS. Auspico vivamente, sottolinea l'imprenditore, che il Parco dell'Etna mi convochi per trovare una soluzione che sia condivisa e soddisfi le esigenze di tutti i profili. E adesso andiamo a Modica. Catena Fiorello Galeano ha presentato il suo nuovo romanzo Vita e peccati di Maria Sentimento. Racconta la storia di una donna che nella Taormina degli anni 50 sfida le regole e la maldicenza. Veronica Barbarino. Una presentazione informale, quasi un incontro tra amici. Così Catena Fiorello Galeano ha raccontato a Modica il suo nuovo romanzo, Vita e peccati di Maria Sentimento. Sullo sfondo una Taormina di fine anni 50, dove all'interno delle lussuose ville dei divi del cinema, degli artisti e degli scrittori lavoravano a servizio uomini e donne dei paesi vicini. 8 anni di ricerca nella memoria storica e personale per dar vita al romanzo che mescola pensiero popolare e scintillio internazionale. Unire la vita che è stata già avventurosa di mia nonna con le vite di queste persone ha fatto emergere un'unica storia che è Maria Sentimento. C'è un po' della vita, per esempio, di mio padre, di quando era bambino, che viene al mondo da mia nonna che è vedova già con 3 figli e che viene rifiutata dall'uomo con cui mette al mondo questo bambino. Maria Sentimento, nel racconto infatti, è una donna sola, madre di 4 figli, è orgogliosa, libera e per questo molto chiacchierata. Lavora senza sosta per garantire un futuro alla sua famiglia. Stanca di vivere di stenti e consapevole che nella vicina Taormina si concentrava la vita dei ricchi, chiede aiuto a un amico e ottiene un lavoro in casa di una grande diva americana. Saranno quest'ultima e l'amico a farle scoprire le sue capacità. Questa femmina potentissima, spero lasci in voi il ricordo di una che lotterà fino alla fine dei suoi giorni. Facciamo una pausa, ritorniamo tra poco con il calcio. Purtroppo non ci sono buone notizie per il Catania in vista della prossima partita con il Latina. A tra poco. Ancora ben trovati al TG Sicilia, adesso il calcio, il Catania prepara la partita con il Latina, ma non arrivano buone notizie dall'infermeria, infatti Pieraccini è fuori per un problema muscolare e poi in più ci sono anche Ierardi e Quaini squalificati. Marco Carli. La settimana divisa in 2. Da un lato, come sempre avviene, l'attività del club, questa settimana ancora di più con la presenza di Pelligra. E poi, come dimostrano anche le immagini diffuse sui social, le questioni societarie in un club sportivo si incrociano sempre con quelle di campo, perché il Catania deve ripartire dopo la battuta d'arresto di Casarano, inaspettata, frutto di una cattiva prestazione e condita da errori arbitrali. Come spesso si dice in questi casi, si deve andare avanti e ritrovare subito il passo. Anche se arrivano brutte notizie per Toscano. Simone Pieraccini ha riportato una lesione distrattiva del flessore della coscia destra dopo essersi sottoposto ad accertamenti diagnostici in seguito alla gara con il Casarano. In difesa i rossazzurri devono fare a meno anche di Ierardi squalificato e il reparto è ovviamente in difficoltà vista l'assenza ormai perdurante anche di Martic. Resta il solo Allegretto come alternativa di ruolo. In mezzo, al posto di Quaini, fermato dal giudice sportivo, giocherà Corbari, che era in ballottaggio
ballottaggio per entrare dal primo minuto a Casarano e che avrà la sua chance con il Latina. Fermo restando che in casa rossazzurra, almeno fino all'ultimo match pugliese, hanno avuto un gran peso anche i cambi. In attacco al momento è ballottaggio fra Caturano e Forte. Un'altra breve pausa, ritorniamo tra poco con gli ultimi aggiornamenti. Prima di chiudere si è aperto il processo in Corte d'Assise d'Appello a Palermo per l'omicidio di Francesco Bacchi, il giovane ucciso 2 anni fa fuori dalla discoteca Medusa a Balestrate. Il procuratore generale Roberto Binenti ha chiesto di confermare le condanne stabilite in primo grado, cioè 14 anni e 8 mesi per Andrea Cangemi e 1 anno e 8 mesi a testa per Gaetano Lomedico e Alessio Greco. Con questa notizia ci fermiamo, grazie per averci seguito, vi auguro un buon proseguimento di serata.